La lottizzazione però non è solo un problema politico, come sosteneva Prodi riferendosi ai contrasti tra pubblico e privato. La situazione è variegata e si deve ammettere che anche nel mondo dell'industria privata le pressioni politiche e gli schieramenti di parte sono diventati materia di routine. Per capire cosa intende Prodi quando parla di schieramenti di parte, nel mondo dell'industria basta pensare alla Mediobanca di Cuccia. Non è un segreto, per esempio, che fino all'85 era un segreto il fatto che a Mediobanca, la potentissima banca d'affari milanese, esisteva un patto per cui si attribuiva uguale potere alle tre banche dell'IRI, che ne detenevano il 57%, e a un piccolo gruppo di privati che aveva in mano solo il 6%. E Mediobanca per tradizione ha curato più che altro l'interesse di un ristretto gruppo di vecchie famiglie industriali milanesi e torinesi, tutti membri del cosiddetto salotto buono. Si potrebbe quasi parlare di un partito a sé, composto di diversi nomi eccellenti. Un partito che, se esistesse formalmente, potrebbe chiamarsi il Partito Mito Italiano, il PMT, ossia il partito dell'asse Milano-Torino. Dall'88 questo partito ha cominciato a farsi molto sentire nell'ambito del dibattito sulla necessità di cambiare il sistema bancario italiano. E per alcuni versi ha ragione da vendere, quando per esempio gli esponenti del settore privato dicono che l'efficienza delle banche è ostacolata dalla lottizzazione politica, hanno ragione. Quando dicono che alcuni grandi istituti hanno bisogno di essere ricapitalizzati per essere in grado di affrontare le sfide degli anni 90, hanno ragione. Quando dicono che si potrebbe privatizzare qualche banca, hanno ragione. Quando dicono che le banche italiane, se vanno avanti così, saranno a rischio davanti alla concorrenza degli stranieri, hanno ragione. Ma queste voci sono accompagnate da un coro che sembra cantare una specie di inno sacro alla vecchia guardia del capitalismo italiano, una sorta di bandiera azzurra delle forze lombardo-piemontesi che fanno parte dell'ipotetico partito mito italiano. L'idea principale di questo coro è che le grosse imprese industriali devono avere la libertà di acquisire il controllo delle banche per migliorarne l'efficienza, per ricapitalizzarle, per dotarle di maggiore spirito imprenditoriale e soprattutto perché questa, secondo le forze del PMT, è la strada giusta, è ciò che bisogna fare. Questo inno è ormai cantato da vari personaggi famosi dell'industria e dai loro sostenitori nel mondo accademico, negli ambienti politici e nelle associazioni confederali, nei discorsi pubblici, negli articoli pubblicati dalle grandi testate, nelle interviste televisive, nelle conferenze stampa, negli ennesimi convegni ormai si recita praticamente a memoria un ritornello che è sempre lo stesso. Controllo delle banche da parte dell'industria privata, no a qualsiasi legge che potrebbe risultare fastidiosamente restrittiva. E la Banca d'Italia? I membri del PMT, nel cantare il loro inno, fanno chiaramente intendere che preferiscono una Banca d'Italia che lasci fare e non crei problemi. Per chi invece si intende di battaglie dietro le quinte, a Roma, per chi ha seguito il dibattito pubblico sulla famosa questione della separatezza o non separatezza fra banca e impresa, per chi crede come quel livornese testardo e brillante, il governatore della Banca d'Italia Carlo Azeglio Ciampi, che i rischi di un conflitto di interesse potrebbero essere grossi se l'industria prendesse il controllo delle banche. Questo inno suona come una marcia di guerra. La guerra però non è una cattiva civile. Non è una guerra civile, scusate.
bensì politica. Una specie di campagna lobbistica che mira niente meno che neutralizzare le leggi antitrust bancarie o altre leggi ancora che potrebbero fermare questa marcia. Si potrebbe sostenere che bisogna concentrarsi su una strategia bancaria per il 92 e che invece tutta la discussione sulla questione della separatezza fra banca e impresa è materia riguardante più la struttura di potere nel sistema economico o il delicato equilibrio fra pubblico e privato. La verità è però che in Italia non si parla di strategia in modo astratto, lontano da faccende di proprietà e di potere. Non esiste. L'uno è legato all'altro e spesso si condizionano a vicenda. In altre parole, la ricerca di una strategia vincente per il sistema bancario italiano è strettamente legata alla questione del riassetto del settore, che non si può ignorare. Prima di parlare delle eventuali svolte nel sistema bancario, quindi, vediamo come sia nato il dibattito su banca e impresa e tentiamo di capire anche chi ne sono i protagonisti. Banca e impresa. Già nell'86 la Banca d'Italia aveva respinto i primi tentativi da parte dei gruppi Agnelli e De Benedetti di entrare nel settore bancario, negando loro la possibilità di acquisire la Banca d'America e d'Italia, BAI, con i suoi 99 sportelli nelle province ricche del nord e centro Italia. No, ha detto Ciampi, non si può. È stato poi Gianni Agnelli alla conferenza stampa del 29 giugno 1988, seguita all'assemblea della Fiat, a fare i primi autorevoli commenti indicando che i grandi dell'industria privata italiana potrebbero privatizzare una parte del sistema bancario. Più tardi, al principio dell'89, Agnelli sarebbe arrivato a sostenere che l'industria potrebbe prendere il controllo delle banche in forma collettiva, in modo che nessun gruppo singolo avrebbe più di un pacchetto minoritario di azioni in una banca. Questo modello, secondo Agnelli, sarebbe quello di Mediobanca. Poi, dopo l'esordio del presidente della Fiat, la parola è passata ad altri. Per esempio il professor Mario Monti, l'economista della Bocconi, che ormai siede come membro del Consiglio della Banca Commerciale Italiana, della Fiat e delle Assicurazioni Generali. Ha firmato una serie di articoli apparsi sulla prima pagina del Corriere della Sera, nei quali sosteneva che in un mondo ideale, le banche e l'industria dovrebbero stare separate, ma che la sottocapitalizzazione del sistema bancario italiano è tale che ci vuole denaro fresco urgentemente. La borsa di Milano sosteneva Monti solo qualche mese dopo il collocamento di diverse centinaia di miliardi di azioni di Mediobanca in borsa. È troppo piccola per fornire il denaro occorrente. Il settore pubblico, e qui ha ragione, non poteva intraprendere tutte le necessarie ricapitalizzazioni bancarie. Quindi se ne dovrebbe occupare l'industria privata, che tra l'altro potrebbe fornire al sistema bancario manager più imprenditoriali. L'intelligente e ambizioso Monti ha ribadito più volte che le sue dichiarazioni sul tema banca e impresa erano basate su convinzioni che aveva ben prima di essere nominato membro del Consiglio e del Comitato Esecutivo della Fiat nel giugno dell'88.